Musica Vai i due! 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 Va legal! Vamo' slà! Ho-ho! Eita a noi! Non lo so se mi conosce, ma dovrò dominare il mondo. Ma c'è un problema, un uomo con un bigode, come il suo. Tu pensi che conosco un uomo con un uomo che usa una roba uguale mia e un uomo con la prima letra del nome? Non conosco! Il Bowser è arrivato. Juntos, noi... ...vamos deter esse monstro. Come? Olhe pra gente! Nós somos fofinhos! Deixa comigo, sem problema! Vamos lá, Mario! Nossa grande aventura começa agora! Tira isso, tira isso, tira isso! Tem um universo enorme lá fora. Wow! Com um monte de galáxias. E estão todos contando com a gente. Mario! Sem pressão, tá? Sem pressão, tá? Inferno! Ho! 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 Grazie a tutti.